Ma chi sta arrivando? Chi stiamo aspettando? E' una bella aria Sì! E finalmente è arrivato il grande giorno, stanno arrivando i suoi belle aria Papà è andato a prenderli in aeroporto e siamo qua tutti in attesa del loro arrivo Ma sei contenta? Sì Abbiamo dormito, non dovevamo dormire, abbiamo dormito anche fin troppo Comunque manca veramente poco e finalmente arrivano le vostre cuginette, le mie nipotine, mia sorella, mio cognato Evviva, evviva, evviva Ma sono più contenta, io o tu? Io Ti sei appena svegliata, andiamo a vedere Vanessa cosa sta facendo Vale Come va? Sei contenta? Sì Perché? Perché hai riferito a te e aria Sì Va bene, ti dici di fare le tue cosine in bagno e poi mi dai una mano, ok? Sei contenta? Sì Sei felice? Ti sei sentita già con Isabella? Sono atterrati? No, Isabella non va alla connessione Ma chi è che ti ha detto stamattina che erano atterrati? La zia? Sul gruppo? Sì Va bene, ok Quindi non gli va la connessione adesso? No, solo allo zio Solo allo zio? Ah, Dio, allo zio? Ok Poi ho chiamato lo zio, mi ha risposto allo zio e glielo ho detto Ah, l'hai chiamata? Ah, gli hai detto quella cosa lì? Sì Che dici? Non hai voglia oggi? Dove? Non lo so Oh, è arrivato il corriere Dai, meno male che stavamo aspettando un paio di cose importanti Ah, non lo so Da qualche parte Dove c'è la lavatrice Ci pensiamo, dai Sei contenta, Vare? Magari se bella Vare a vedere la piscina Ah, vedi, se avevi il costume ti nascondevi dentro l'acqua In piscina Vediamo quanto resistevi sott'acqua E sono arrivati E sono arrivati Allora Dai Canda Ciao Buongiorno, amore mio Ciao, amore Ciao, Isa Ciao, amore Sei contenta, amore? Eh? Sì, grazie Scusa Che carine Amore, quanto bella Amore, quanto bella Amore, quanto bella Mamma mia, è bella Finalmente, incontrava un tabileo Are you happy? Yeah? Nell'amaca? Sì Sei contenta? Finalmente Allora Avete fame? Sì Hai fame? Amore, are you hungry? Yeah? Are you happy? Are you child? Si sta Sì Che forte Isa, amore, finalmente Dopo quanti anni? Tanti anni, eh? Volevi venire Ce l'abbiamo fatta Yeah Oggi andiamo in centro Stasera andiamo a fare una passeggiata Ma oggi pomeriggio Un bagnetto in piscina Non lo fate? Ah, ok Domani vai Domani al mare Ho già prenotato Ho prenotato una spiaggia Lui in posto Noi abbiamo deciso che dopo Si Io e lei mangiamo queste due insieme Bravo Guardate quanti dolci vi hanno portato Mi sapelle e vani mangiano questi insieme Ok E anche questi qua Ok, ok Ma me ne lasciate qualcuno anche a me di cioccolatino? Boh Grazie E poi ci sono altre Queste sono tutte le caramelline a forma di pizza, di patatine E poi ci sono altre queste Queste sono cioccolatine Buonissimi, amore E poi ci sono questi Eh, hanno portato tantissime cose Queste patatine Sì, già Sei contenta? Allora, bimbe, bimbe belle Tra qualche minuto si mangia Poi digeriamo un pochino Poi voglio in piscina oggi Sì Sì? Sì Ma Swimming pool, Arila Buon appetito, bimbe Buona Isabella Buona, amore Oh, sono contenta Ti piace, Ani? Buon appetito Pronte? Ma vedo due cuccioline Due sirene Ma siete bellissime Piano piano Sì Adesso aspettiamo Isabella E Vanessa Fate il bagnetto Come procede, bimbe? No Va Come va? Questa non è entrata acqua Questa è acqua E anche quella Anche quella? Ah, magari è da stringere Magari è da stringere Vi state divertendo? Sì Brave Brave State giocando, amore? Avete fatto merenda? Sì Cos'hai mangiato tu? Vanellutella Ari, do you like, Barbie? Sì Stasera pizza? Eh? Mangiamo la pizza stasera Andiamo a mangiare la pizza Dai, Elena Ok Va bene? Bimbo Cosa state facendo? Siamo in diretta No, siete in diretta Scusate No, date fuori che sono in diretta Sono in diretta No, ok E state assaggiando tutte le caramelle? Sì Va bene Stasera andiamo a mangiare la pizza Va bene Dai, ci vediamo dopo Ciao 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 Wow Ma quante caramelle ci sono qua Isa Cosa sono? Quelle lì A forma di hamburger Una coca Coca-Cola Sì Un hamburger Hamburger La pizza La hot dog La hot dog Ma le patatine fritte erano bellissime Sì Troppo bella la confezione Non mangiate troppi dolci Che poi dobbiamo andare a mangiare la pizza Sì Eh? Ok Stasera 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 Ok Mi raccomando quando mangiate masticate piano Che io ho paura delle caramelle Vero, Vane? Tu lo sai Va bene Ok È successo, D'Arietta Perché? Si è fatta male e piange Cosa è successo? Non me lo puoi dire? Mannaggia Bimbe Siete pronte per stasera Che stiamo per uscire? Sì Cosa è successo a D'Arietta Che sta piangendo? Non lo sai? Isabella Sei pronta? Wow Nice Che bei capelli Che nice Lei usa già i vestiti di sua mamma Eh sì Penso è alta come lei quasi Anche Le scarpe? Ok Tutto ok con Aria? Eh vabbè dai piccolina Tra poco andiamo a mangiare eh Faccio la doccia e andiamo Stiamo andando a sedia Dopo ho mangiato Posso andare in città? In piscina vuoi andare? No in città? Perché quando è notte con la stella È bella e luce È bella la piscina Lo so Va bene Non sei stanca? No Sei sveglia dalle tre di stamattina Non sei stanca? No Non sei stanca? Ok Stasera andiamo eh In piscina Vediamo che ora si fa Va bene Perché se andiamo in centro E torniamo a casa tardi Domani dobbiamo andare al mare Perché abbiamo prenotato Vediamo Vediamo Se andiamo Se andiamo Sì Va bene Ok Siamo arrivati nella nostra pizzeria preferita Che è Anastasia La stai mangiando Scusa è vero Vanessa Tu sei sempre attaccato al cellulare Qual è la nostra pizzeria preferita? Vecchia Ma qual è? Scocceria La vecchia mezza Bravo amore Con Isabella e Aria Come te Com'è la pizza Isa? Buonissima Buonissima vero? Ok Buon appetito Buon appetito Buon appetito Prima sera qui con noi A fare la nana Adesso apriamo il letto E andiamo a dormire Che domani mattina Ci aspetta il mare Un mare bellissimo Però noi non possiamo fare colazione E certo Un pane e Nutella Quello che vuoi Sì Va bene Vuoi fare il pane e Nutella Ok Domani mattina Vuoi fare il pane e Nutella Ok Buonanotte A domani Fate silenzio Anche c'è gente qui Ciao Sì buonanotte Ciao Sì buonanotte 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 Sì buonanotte